Il primo ricordo da bambino sono venuto a lavorare a D'Angelo dal palcetto, facevo il santo. Sai perché vivevo? Per la pesca, perché i miei facevano i pescatori, mio papà, mio fratello, se tu butti quel pesce lì è già nato in cattività, quando lo butti nel lago ho un'altra formazione, le secche stanno all'è un po' su qui prima che si muove con tutta la zavora se non buttiamo i gabbiani. Sono mancate in diversi laghi, è mancata direttamente, non è che noi abbiamo detto, oh voi pescatori che si distrugge tutto, l'orano. Io sono la tegra del cancro, lo prendo in c***o e poi piango, oh c***o, figlioli, figlioli andiamo figlioli. La barca, dovrei avere una che ho poggiato la punta della barca sul gradino del comune, ho io pescato in piazza, ti faccio vedere in bianco e nero, ho pescato in piazza con dentro i pesci. Travello, chiamata la miciona, in italiano la chiamano la miciona, in italiano il bal travello, che era già inserita, la mettevano in giù e le trote erano fuori, le scavavano esclusivamente la trota. Non ti ho detto l'ultima, ti dico, tu ricorda, mi hanno sparato due volte. Non ti ho detto l'ultima, ti ho detto l'ultima.